ora conteremo fino a 12 e tutti resteremo fermi una volta tanto sulla faccia della terra non parliamo in nessuna lingua fermiamoci un istante e non gesticoliamo tanto che strano momento sarebbe senza trambusto senza motori tutti ci troveremo assieme in una improvvisa stravaganza nel mare freddo il pescatore non attenterebbe alle balene e l'uomo che raccoglie il sale non guarderebbe le sue mani offese coloro che preparano nuove guerre guerre coi gas guerre col fuoco vittorie senza sopravvissuti indosserebbero vesti pulite per camminare coi loro fratelli nell'ombra senza far nulla ciò che desidero non va confuso con una totale inattività è della vita che si tratta se non fossimo così votati a temere la nostra vita in moto e per una volta tanto non facessimo nulla forse un immenso silenzio interromperebbe la tristezza di non riuscire mai a capirci e di minacciarci con la morte forse la terra ci può insegnare come quando tutto d'inverno sembra morto e dopo si dimostra vivo ora conterò fino a 12 e voi starete zitti e io andrò via restare in silenzio di pablo neruda su aria sulla quarta corda di buck voce mauro mazza